Per fare questa semplice nail art occorre solamente uno smalto rosso. Io utilizzo questo della Kiko, che è il 238, e poi serve solamente uno smaltino dalla punta sottile. Io utilizzo sempre il mio della Essence, questo qui della Tribal Summer, una collezione limitata. Quindi, per prima cosa basta fare, prendiamo lo smalto rosso, e facciamo un semicerchio sia a destra che a sinistra dell'unghia. Ovviamente dopo andremo a pulire gli eccessi. Allora, per pulire gli eccessi uso un pennellino semplice di questo tipo, prendo un po' d'acetone e poi vado a pulire. Prendo il mio smalto dalla punta sottile e vado a contornare questo corpetto che abbiamo fatto, mo' di corpetto, ecco. In questo modo. Dopo prendo uno smalto nero ed un dotter dalla punta sottile per fare questi puntini. Prendo il mio dotter, prelevo un po' di prodotto, vado a fare i miei puntini. Questo modo sembra anche questo disegno si può anche fare per ricreare una coccinella sulle unghie, perché ci assomiglia, insomma, sembrano due piccole ali. Poi riprendiamo il nostro smaltino dalla punta sottile e andiamo ad unire i puntini che abbiamo disegnato, quindi in questo modo. Modo, se volete potete anche lasciarla così, o altrimenti come faccio io la vado ad abbellire con questi strass qui solo sull'anulare. Quindi prendo uno smalto qualsiasi trasparente e con un po' di prodotto vado a stenderlo dove voglio applicare i miei strass. Uno.
e un altro rosso. In questo modo. Questa è la nail art terminata. Insomma, per finire la nail art andrete solo ad aggiungere il top coat. Spero che vi sia piaciuto, è molto semplice da ricreare. Un bacio, ciao!